All'epaosai pronto ci sarà da fare Si parte per la grande avventura C'è tanta tanta e l'ufuria Perché fra poco noi andremo in missione Questa è una missione 5, 4, 3, 2, 1 All'unicorno! Andiamo! Sì! Sì! Andiamo in missione Questa è una missione Andiamo in missione Questa è una missione Al mar Glaciale Artico! Senti qua! Nelle gelide acque del mar Glaciale Artico potreste imbattervi nel famoso unicorno del mare Quindi occhi aperti, Frank! Volentieri, tesoro se non ci fosse appena finita sopra una cartina Avete sentito? Bisogna tenere gli occhi aperti per poterlo vedere Come si fa a tenerli aperti con questo vento gelido che ti soffia in faccia? Non chiuderò mai gli occhi Finché non vedrò l'unicorno del mare Oh no! Ho chiuso gli occhi! Mi sono persa qualcosa! Niente, solo un unicorno del mare Era un unicorno del mare! Prepararsi all'immersione! Piccoli canicorno in azione! Dov'è l'unicorno del mare? Forse quella balena intenta affissare quel blocco di ghiaccio l'ha visto Ehm... Signor balena? Un'informazione? Oh, salve! Vogliate scusarmi? Sono incastrato! A volte capita! Vi dispiacerebbe darmi una pinna? Una zappa? Va bene! Hai visto un unicorno del mare notare da questa parte? Per tutti i croccantini! Sei tu l'unicorno del mare! A dire il vero, io sono un alvalo! La gente ci chiama Unicorni del mare per via del nostro corno! Che piccola curiosità, in realtà è un dente! Scommetto che usa un bel po' di dentifricio! Signor unicorno del mare, tornerebbe a casa insieme a me? Chloe ci terrebbe davvero, davvero tanto ad avere un unicorno! Tengo a riprecisare che io non sono un unicorno! Sono un narvalo e sono imparentato con le balene! Ora che ci penso bene, l'unicorno che ha Chloe sul maglioncino somiglia più a un cavallo, che è una balena! In tal caso, forse un cavallo potrebbe saperne decisamente più di me sugli unicorni! Abbiamo incontrato dei cavalli stamattina! Potremmo chiedere a loro! Grazie! Grazie, signor unicorno del mare! Ehm... volevo dire, signor narvalo! Addio! È stato un vero piacere! E ricorda il filo interdentale! Oh, un'altra volta! Clicca sullo schermo per vedere altri video e vai su Disney Junior per seguire i tuoi programmi preferiti!